Buonasera, chi sono io? Sono Francesco Loconte, ho 26 anni e attualmente vivo a Praga. Molti di voi mi conosceranno perché mi conoscono in vita reale, non perché io sia famoso. Quello che sto facendo in questo momento è un video per parlare di una delle esperienze più belle che mi sia capitata nella mia vita, e che è quella di au pair. Visto tutta questa atmosfera del coronavirus, quarantena e quant'altro, ho pensato che a questo punto almeno potevamo passare del tempo in maniera costruttiva e aiutare magari le persone che vorrebbero fare questa esperienza però non sanno di cosa si tratti, oppure vorrebbero andare a vivere in America e non sanno come fare. Ovviamente questo video non vale per adesso perché siamo tutti bloccati qui per ragioni di coronavirus, però voleva essere una piccola fonte di ispirazione per quando le acque saranno tornate calme e saremo tornati tutti alla normalità. La seconda cosa è che darò giusto delle basi su quello che è l'au pair. L'esperienza d'au pair è un periodo dove si va all'estero, in questo caso parlerò degli Stati Uniti perché è quello che ho fatto io, dove si andrà a lavorare con delle famiglie, quindi in casa delle famiglie, come fossimo babysitter. Di fatto è così, però in realtà non lo è, perché gli au pair sono più di babysitter. I babysitter si occupano solo di giocare con i bambini e gestirli, gli au pair vivono con la famiglia e fanno anche altre cose, hanno altre mansioni rispetto a un babysitter normale, che vanno dal guidare al fare la lavatrice, al pulire la casa, dipende dalla famiglia. Questa esperienza dura di solito un anno, si può fare anche di meno, ma in America è un anno almeno, ed è estendibile fino a 2 anni. C'è un visto che permette di fare ciò ed è il J1. Come si ottiene? In pratica si contatta un'agenzia dove ci sarà prima tutto il processo di screening e quindi il processo di selezione. Loro vedranno se effettivamente voi avete esperienza con i bambini, anche magari esperienze di babysitting con parenti, cugini, fratelli, vanno benissimo. E poi ci sarà il processo di matching con la famiglia, che è molto figo perché già inizierete a vedere tutte le famiglie americane, a parlare con loro, sceglierete un po' quella che vi piace di più, l'area in cui vorrete andare a vivere possibilmente, e poi si parte. Quindi è bello perché si passa un anno vivendo nella realtà americana, e devo dire che è la via più semplice per fare questo, perché io in primis mi sono chiesto a un certo punto della mia vita: voglio andare in America, come faccio ad andare in America? Mi sono documentato e ho visto che l'esperienza d'au pair effettivamente era quella più semplice da realizzare, e quindi ho contattato l'agenzia e ho iniziato tutto il processo. Ovviamente ha un costo, nel senso che si dovrà pagare il visto, si dovrà pagare l'agenzia, che però non è abbastanza alto, per cui è fattibile, nel senso se uno volesse studiare in America se ne vanno tranquillamente 10, 20, 30 mila dollari all'anno, almeno come minimo, mentre fare un tipo di esperienza del genere costa molto molto meno. La mia esperienza personale è partita a New York, perché con l'agenzia con cui sono andato si fanno 4 giorni di training a New York, precisamente a Tarrytown, dove c'è questo campus, e loro ti danno queste nozioni di base, consigli, suggerimenti e quant'altro per avere un anno di successo in teoria con i bambini. L'esperienza di New York è già figa perché ti permette di conoscere un sacco di au pair che stanno partendo come te, visto che ci sono partenze settimanali di solito, quindi si arriva lunedì tutti insieme, e è bello perché ci si può conoscere, contatti che poi verranno utili per quando si viaggerà poi nell'arco dell'anno, ed è già figo. Poi il venerdì si parte e si va
e si va nelle rispettive famiglie. All'inizio avevo scelto questa famiglia con 2 bambini maschi di 4 e 7 anni, quindi volevo essere un po' il fratello maggiore per giocare calcio, sport, attività all'aperto, e in California, che era il mio sogno da anni, vivere lì per un po'. Poi effettivamente non mi sono trovato bene con la famiglia, con i genitori in pratica, e quindi per il mio bene, per il loro bene, andare in un'altra famiglia, e poi sono finito a Chicago. Chicago è esperienza strafiga, strabella, la città è stupenda. In California vivevo vicino a San Francisco in un paesino che si chiama Redwood City, ed è nella quella che noi chiamiamo la Silicon Valley, mentre poi mi sono spostato a Chicago, e a Chicago ero in centro città, quindi 2 tipi di esperienze diverse, già da quel punto di vista, ma soprattutto perché nei primi 6 mesi ho viaggiato molto. Sono stato alle Hawaii, sono stato in Utah, in Arizona, sono stato a Los Angeles 2 volte. Ogni weekend avevamo questo gruppetto di amici dove prendevamo una macchina, l'affittavamo e andavamo in giro in base a dove volevamo scoprire posti. Mentre nei secondi 6 mesi è stata più un'esperienza per vivere come un local, quindi come una persona, un cittadino americano, e è stato molto figo perché effettivamente avevo amici americani, andavo in questi bar, in questi posti dove magari solo i cittadini conoscono, un po' più ricercati, e è stato un tipo di esperienza completamente diversa. Mi sono piaciuti entrambi le 2 parti, però credo che quella di Chicago è stata più significativa a livello personale. Perché fare questa esperienza? Per, prima cosa, andare a contatto con la cultura americana, che secondo me è bellissima. Il cibo è chiaramente diverso da quello italiano, e mi mancava quello italiano, però dopo un po' ci si abitua a mangiare anche quello americano, ma non è solo quello americano, anche il cibo etnico e internazionale. È bello incontrare persone americane e vedere qual è la differenza da quelle che sono le italiane, le ragazze, ma questo è un altro discorso. L'inglese, io ho migliorato molto il mio inglese, sono diventato fluente dopo che sono tornato dagli Stati Uniti, mentre prima sì, lo sapevo un pochino, però molto titubante, molto insicuro, e sicuramente questa esperienza mi ha aiutato molto. Viaggiare è costante nell'esperienza, nel senso che voi avrete 2 settimane di ferie di solito, più i weekend, per l'80-90% delle famiglie direi, e quindi in questo tempo voi siete off e potrete viaggiare, cosa che tutti fanno perché non vedono l'ora di scoprire nuovi posti, di vedere quello che l'America ha da offrire. Devo dire che alcuni posti sono veramente, veramente mind blowing, nel senso sono veramente assurdi, bellissimi, e solo in America ovviamente si possono trovare. Ho fatto veramente tante esperienze che non mi sarei mai sognato di fare se non fossi andato in America, perché non avevo la predisposizione mentale, l'apertura mentale per poter fare certe cose che volendo si possono fare anche in Italia o in altri paesi del mondo, però quello che manca di solito è la voglia e l'apertura a certe cose. Io di cuore consiglio questa esperienza a tutti quanti quelli che vogliono vivere all'estero, soprattutto in America. Come dicevo prima, è la via più semplice per arrivare in America. Vi dico anche che l'esperienza da au pair non è una vacanza. Ci sono le vacanze all'interno dell'esperienza, ma l'esperienza in sé non è una vacanza. Bisogna lavorare spesso anche duramente, perché a volte gli au pair vengono sfruttati. Se non vi piacciono i bambini, non partite come au pair, di sicuro. Se vi piacciono, se vi volete comunque mettere in gioco e andare all'estero, fare un'esperienza di questo tipo, veramente, veramente consigliata. Tra l'altro l'80-90% sono ragazze, i ragazzi sono pochi, però esistono, ve lo assicuro. E penso che è una cosa che dovrebbero fare un po' tutti nella vita, non lavorare con i bambini, ma andare fuori da casa, uscire un po' dal guscio e sperimentare nuove cose e nuovi stili di vita. Penso che sia
veramente una cosa molto molto bella da fare, soprattutto quando si è ragazzi e non ancora quindi completamente adulti, anche se ho 26 anni, quindi credo che adulto già lo sono. Spero che questo video sia stato di aiuto. Scrivetemi pure nei commenti qualunque domanda in merito, io sono aperto, disponibile per darvi più informazioni possibili e sperare che anche voi facciate un'esperienza del genere. Grazie per aver visto questo video, mettete mi piace, iscrivetevi e ci vediamo nel prossimo video.